Soffri o pensi di soffrire di bruxismo? Ecco 3 esercizi che ti possono aiutare. Esercizio numero 1. Apertura controllata della bocca. Posiziono 2 dita anteriormente alle orecchie, apro lentamente la bocca mantenendo la mandibola in linea. Esercizio numero 2. Protrusione della mandibola. Faccio scivolare anteriormente la mandibola e lentamente la riporto in posizione neutra. Esercizio numero 3. Deviazione contro resistenza. Faccio scivolare lateralmente la mandibola, applico una leggera resistenza manuale e lentamente ritorno in posizione neutra. Fatti con calma e costanza, questi esercizi ti possono aiutare, ma se credi di aver bisogno di una valutazione più accurata, vieni pure in studio, ti daremo una mano.